Facciamo un video a questa casa della madonna Ragazzi, benvenuti a Dossi, the real orange country Apparentemente sembrava una zona residenziale di merda In realtà Si rilevata, rivelata essere Dream games We call Force for horse Fuck yeah Qua fuori in Italia dovrebbe esserci l'Oceano Pacifico Ma purtroppo, non so neanche che orissia, no? È piena notte E quindi La San Francisco Over there Classico frigo americano Noi dovremmo fare una fucking cena Noi dovremmo fare una fucking cena Ma boh Non si sa bene Carne che a quanto fa Pomodori tagliati alla cazzo di carne Barbecue che Il famoso barbecue che non so da fare Una gatta puttana che non si fa prendere Dei kipster sotto che continuano a sconare Boh ragazzi Boh Qua in tv non so cosa stiano dando Ho una casa della super madonna Dov'è che ho la gatta puttana?